Foxy, vieni ad aiutare al garage, ma c'è un caos in garage. Dai, dobbiamo sistemare un sacco di fatti. Ti rendi conto che la casa è un portile? Voglio stare seduto nella mia bella poltrona, non mi disturbare! Va bene, andrò io a sistemare i pacchi. Ottima idea. Sta giocando, ragazzi. E state pensando anche voi quello che penso io? Nuovo giorno, nuova avventura. Benvenuti in Non sederti nel posto sbagliato. Primo scherzo, la puzzetta. Questa qui è una sedia normalissima e adesso andremo a mettergli la puzzetta qui sotto. Così il vostro amico farà le puzzette per finta e quindi il vostro amico si sentirà tanto in imbarazzo. Guardate cosa succede se mi siedo. Oh cavolo. Ah giusto, dimenticavo, non c'è puzza. Foxy, vieni un attimo qua, ho una cosa da farti vedere. Vieni un attimo. Foxy, vuoi venire un attimo? Vieni qua. Vieni qua, vieni un attimo. Della cioccolata ti devo far vedere, vieni. Vieni. Allora, ascoltami un attimo. Ho inventato un nuovissimo gioco, amico mio. Quale gioco? Guarda qui, lo vedi questo coso qui? Sì. Allora, il gioco consiste nel... ti spiego le regole. Tu ti devi sedere intanto, ok? Vai, prova a sederti. Siediti. Ma Foxy, che schifo! Oh cavolo! Credi, sono stato io, no? Foxy, dimmi la verità che hai tirato una puzzetta davanti a me. Io lo dico alla tua crush, eh? No, ti giuro che non sono stato io! Non dirglielo a lei, ti prego! Ho come l'impressione che tu mi stia prendendo in giro. Ma vabbè, continuiamo a giocare. Allora un attimo, siediti qui. Sì, proprio lì, sì, ok, e... Oh cavolo! Foxy! Mi stai facendo alterare? Mi stai prendendo in giro? Credi, io forse mi devo far controllare! Non le sento le mie puzzette! Ma... in che senso non le senti? Forse so anche il motivo per il quale tu non le senti, ecco, diciamo... In che senso, scusa? E diciamo che avevo un po' voglia di scherzare e quindi ho nascosto una fitta puzzetta. Però non mi uccidere. Dove? Mi hai fatto fare una figuraccia! Oh cavolo! Ma rimarrai sempre uno stupido. La scena della puzzetta ormai è passata e quindi ho ideato un nuovo scherzo. Quindi, se il vostro amico è stupido come Foxy, potrete fare lo scherzo del tapirulan. Guardate Foxy come sta ascoltando musica. Ma dico io, ma come si fa ad ascoltare musica seduto su un tapirulan? Ma insomma. Perfetto ragazzi, ha il volume al massimo. Non ci toccherà che mettere questa chiave, accendere. C'è un problema, non so accenderlo se tutto è al contrario. Aspetta un attimo, questo dovrebbe essere l'accensione. Poi dovremmo mettere velocità al massimo e poi dovremmo premere start. 3, 2, 1. Dovrebbe partire. Massimo. Foxy, dovresti scendere, non capisco che è difficile. E diciamo che dovresti andare a pettino le mie cuffie! Le mie cuffie sono staccate. Allora Foxy, ti spiego. Ti posso spiegare. E ti tocca fare il tapirulan al massimo della velocità! Foxy, sta diventando troppo veloce! Stoppalo, come si stoppa? Si può stoppare, Crazy! Questa me la paghi. Io volevo fermarmi, ma Foxy mi ha costretto a continuare. Il prossimo scherzo si chiamerà acqua ghiacciata. No,
Questa non è acqua. Acqua ghiacciata. Andiamo a riempire questo piccolo piattino con un po' d'acqua che Foxy prenderà tutta nei suoi pantaloni. Abbiamo messo un bel piatto di plastica contenente dell'acqua ghiacciata o acqua normale, comunque è sempre uno scherzo. Andiamo a coprirlo con un po' di fazzoletti, tanto non dovrebbe sembrare. E andiamo a chiamare il nostro amico Foxy, che per ora sta giocando a Fortnite. Foxy, è pronta la merenda! Merenda, arriva! Sì, vieni, dai che la vado a prendere. Su, sistema la tavola, siediti. Sì, era un po' fresca, ma ghiacciata. Così impari a farmi lo scherzo del tappirulare, che poi era un mio scherzo. Ok, non rovinare i miei scherzi, Foxy. Io non ci posso credere. Tu hai veramente messo l'acqua in un piattino sotto la sedia. Come dire, diciamo che mi servi. Scusa, Foxy. Non ho più fame. Ho fame di tirarti la sedia in testa. Crazy, anziché di fare gli scherzi a me, perché non li fai ai poliziotti del quartiere? Numero 1, come ti sei combinato? E numero 2, i poliziotti del quartiere? Sì, quelli che hanno giocato a nascondino con noi. Ah, sì, giusto! A proposito, tu non me l'avevi detto che era un nascondino, ma comunque, ora che ci penso, hai ragione! Mi sembrerebbe un po'. Oh cavolo! Adesso non ridi più, eh? Ah, Foxy, sai che ci starebbe prendere in giro i poliziotti del quartiere, ma come li contattiamo e li facciamo venire? Crazy, ho avuto un'idea! Ho il numero della poliziotta che ieri ci ha catturati! Davvero? Sì! Oh, è perfetto! Salve, sì, pronto poliziotta? Sì, poliziotta bellissima! Sì, salve, potrebbe venire a casa nostra, è successo un disastro! Sì, un disastro naturale! No, sia tranquilla, poliziotta, non è Crazy, come ha avuto il suo numero? Questi non sono i suoi dettagli. Foxy, che sta dicendo? Dimmelo! Stai zitto, sta dicendo che sono un bel ragazzo e vorrebbe uscire con me. Sta dicendo che arriva! Perfetto, prepariamo uno scherzo. E vedremo se la poliziotta si siederà nel posto sbagliato oppure no. Sì, Crazy, lo vedremo proprio. Sai cos'è questo? Lo sai? No, non mi dire che qualcosa mi ha fatto male nel percorso ostacoli. Hai capito bene, amico mio. Forse non doveva proprio andare così. Che hai proprio capito bene, perché questo coso è simile a un cactus. Non lo so, Crazy, l'ho provato bene sulla mia pelle. Hai capito bene, amico mio. Non mi chiedere perché c'è lo skateboard, ma qui faremo sedere proprio la poliziotta. Che ne dici? Oh, Crazy, hai avuto proprio una buona idea. Ai, vedremo proprio come reagirà. Non vedo l'ora. Adesso andiamo a nasconderci. A nasconderci? Hai per caso paura dei poliziotti? Scusa, mi sono dimenticato che non giochiamo più al nascondino. Andiamo ad accoglierla. Questo lo mettiamo qua. Crazy e Foxy, che succede? Dove siete? Cosa sta succedendo? Dove siete? Mi state facendo arrabbiare! Scusi, signora poliziotta, abbiamo una cosa da dirle. Dimmi. Diciamo che io e il mio amico Foxy abbiamo preparato dei dolcetti. Le andrebbe di mangiarli? Mi avete chiamato per dei dolcetti? Sì, nel senso, Foxy ha preparato dolciumi, e quindi abbiamo detto perché non darli cioccolato. Ha capito? Dai. Al sugo? Non ci arresti? Va bene, mi posso fermare un attimo per mangiare dei dolcetti. Allora, adesso le dico, praticamente abbiamo preparato dei dolcini a mandorla e praticamente adesso Foxy le dirà dove andare. Sì, perché si segua lui. Venga, signorina. Va bene, sì. Si accomodi, signorina. Molto gentile. Si accomodi, venga, si sieda qui. Venga, si sieda. Cosa avete messo lì sotto? È stato quello là con la maglietta rossa. Crazy! Che
Dio, scusami! Dì alla poliziotta la verità. Voglio sapere chi è stato. Poliziotta! È stato uno ricordavamo, cioè non ricordavamo che avesse le manette, Foxy. Questa me la pagherete. Non finisce qua. Foxy mi sa che si è incavolata un pochino. Cavolo. Se si vendicasse. Vabbè, non pensiamoci. Vado a giocare a Fortnite. Sì, anch'io. Diario di guerra. La battaglia a chi si siede nel posto sbagliato continua. E io ho una bella sorpresa. Ho preparato un finto scavello dove c'è l'immondizia. Qui sopra si siederà Crazy. Guardate, è irriconoscibile, sembra uno sgabello. Diario di guerra di Crazy. Anch'io sto cercando qualcosa per far male quando Foxy si siede. Ma è veramente difficile. In mezzo a tutta questa franciusaia. Un pugnale finto? Che ci faccio con un pugnale finto? Crazy, vieni qui, ti ho preparato la merenda. Oh, Crazy, vuoi venire o no? Arrivo, dai. Vieni. Allora, che c'è? Che stai? Guarda cosa ho qui per te. Sì. E tu, Foxy, creda che io mi sieda qui? Ma per caso pensi che sia stupido? Vedi che lo so che stiamo combattendo a chi si siede nel posto sbagliato challenge. Ah, va bene, scusami, non ci sei cascato. Tieni il cioccolato. Ah, grazie. Liberami da qui, Foxy! Foxy, liberami da qui! Liberami da qui! Ti rendi conto come sono combinato? Ti rendi conto? Pensate che io non mi stia preparando a questa sfida, ma in realtà la vendetta sarà molto, come dire, succulenta. Infatti ho deciso di riscaldare questa bella paletta grazie al fornellino che non si sta accendendo. Ok, si è acceso, perfetto. Andiamo a riscaldare questa bella paletta e mettiamola qui per almeno un'ora. La nostra bella paletta dopo 10 minuti è bollente. Ragazzi, è veramente bollente. State pensando anche voi quello che penso io? Foxy, potresti alzarti un attimino? Sì, vai, pulisci la sedia e poi ripeti subito che sto giocando a Fortnite. Vai, puoi sederti. È bollente, vero? Diciamo che ti ho fatto uno scherzo. No, Foxy, questa è una... Bruta! Oh. Ora che Crazy e Foxy stanno dormendo, so io cosa fare. Guardate come dormono. So io cosa farvi. Adesso siete ammanettati per bene. Siete addormentati nel posto sbagliato. Fermo!